Trattorie e ristoranti Te giovani inizi a mescire ai ristoranti Usabba tu precisi sull'attenti Partiene vascivasci picco tanti Allegri ne mulavane li tenti Che tiempi te aneddoti curiosi Amici, goliardie e via storielle Becontu qui di meglio chi u famosi Caterisi nemuccisi a crepapelle Domagini tagliava una provincia Una R4 ducun pareuccio Cacomo capitano su una plancia Gommava sia che deportava ghiaccio E poi l'Alfa Romeo del compare Compare Pippi dico in italiano Così li distinghiaceli a chiamare Dialetto 1 e l'altro cittadino Cicchiù sull'Alfa poi uglia con Chiana Nel 1700 e puro 50 Ciscatto ci faceva nella gincana Ne scarrozzava sì di sana pianta La sera De ritorno di Martano Uno lago Cicchiù Se sorpassava Rivamme alla via di Tagliano Divisa di Caramba Ne farmava I documenti disse il brigadiere Compario Cicchiù Ma ci intenzioni te ne Accosti l'R4 per piacere Le cose qui non stanno proprio bene Fra se il compare disse infastidito Ma ci vuole Che sta scherza mi pensava In fila parallela è proibito Ma io a verità sta sorpassava L'R4 Ma mi faccia il piacere Lei non sorpassa un'Alfa certamente Aggiunse divertito il brigadiere Per questo c'è il ritiro di patente E che sorpassi disse compare Ci tocca abiti Te ci marcanete E quindi fosse un mutelodare Ritiude gusto E fichere tupete N'amico era Polimo saputo Di Pippi il compare Alfa Romeo Che appena visto E l'ha riconosciuto N'ha detto Scherzalo compare mio Tra tante esperienze Che facemme A bullying C'emme pure Basciucamo Giranno Ristoranti Cano scemme Nu cuoco Cane fice Con manciamo Stamme ricordo La presentazione Piacere Bruno Sono cuoco di cucina Compari Uccio Senza esitazione Piacere mio Io sono susino Nasira Ne prepara Una porchetta Nu porcu Sano Bello rosolato Manciamo Tutto U porcu C'u forchetta Rimasa a capo Quello contornato Signor Bruno Lo prendo Per la chiellimia Compare Pippi Diseducato Quella testa E' un peccato Buttarla via Per un cane Quello è cibo Prelibato Tre giorni dopo Senti il compare Compare Ti stai buono Io mi arrancio Eh sì Ne stiamo buoni Ci muo fare Da capo Un pa Agli tre giorni Che stai mancio E fighi e siccate Testate appena Cote Te manciavi Un frutto Saporito Stagionale Però tutta A stagione Le si cavi Perce Prodotto Tipico Speciale Tagliate a doi E fighi E poi Curcate Sul letti De cannizi Intrecciati Tu sulle nosce Erane baciate Endorituci E umidi Sucati E questo Finucchiè Se stia Afore Cannizi Profumati E fighi Stise Cuppigliane L'usule Tutte l'ore Intorno Alli caseddi A sue camise Poi Quando L'upese Se tornava De fighi Che aspicciavano Intro Furno Cucigliane E tutta L'aria Se indurava E fighi Spattavano L'uturno Se inchigliane Dopo Cotte Le capase Per Nuppiare Aria Poi Incarcate Completa Era così L'ultima Fase Te verno Buone E sane Conservate Nuritu Ogni anno Cascarfava Un cuore De famiglie Vicinedde D'un doro Qual'autunno Salutava Capase Chine Chine Bed Bed La Fimmana Iutava Ogni adda Un mascolo Brindava Con lo calo Vagnoni Se facciano A meglio Padda Che scioco Ma speravano A ricalo Non scherzo Ditto Moi A noi Ne pare Ma qui Do era oro All'unverno Ampocia Fiche Pronti A faticare Ci aglio Non passava Lo governo Mugiere Non ti pare Che i bagnon Staccarle Nelle mani Inciacapasa Prudenti Tanno L'occhio Apriano E buoni Arroba Con uspiccia Inciacasa Variabile E più buona E più gustosa E fiche Con le menno Le siccate Casunto Certamente E' una cosa Perce Farcite Succhi Prelibate I chiodi De garofano Che fantasia Eppure Con cannella Aromatizzata Un doro Inciupese Se spargia Che sia Nel niggio Furno Profumata Ancora piace A fiche A fiche Purusiccata Te nicchia E diventata Un prodotto Te menno Le ripiene E culla Gioccolata Addu Lamenti Sona E cullu Botto Tania Nei nonni Nosci Già ragione Cu Questo Do Casciamo In sintonia Se Possa Antire Cedro Nivagnone Un meglio Frutto A fiche E Poesia A Parma Nulla Aulia Sta sorte C'è bella Sta giornata Delicata Stuglientu Frisqua Luce Sopraffina U verde Variegato Sta inchianata Serenu Cielu L'aria Brezzolina Camino Me respiro Sta campagna Profuminosci Chini De piacere Usu Le toro An faccia Se stampagna Scherzoso Punce Grande Giocoliere Rumori E poi Suoni Misurati Cusi Duce Caparone Parole Ne Cunta Natura Ci Pansati Ne Cunta Testo Bene Cane Ole Cu Penso Poi Me Viene Veramente Ca Quidda Che Si Chiama Razza Umana E Stupida De Core Sinudemente Cuturba Sto Equilibrio Staria Sana E Mentre Sti Pansieri Merrioto E Secuto Sti Dea Lentamente Mi Pare Come Sia Che Tutto Un Coto Davvero Una Parola Sta Sesenta Una Parola Tis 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 Preoccupata Così Maggi Pansato Neticia I Rami Gialli A capo Giaccalata A An An Nargolo Vicino Penso, paramente, che pure un mera l'Africa, terra mia, io stia chiantata quasi certamente, vicino l'argento frisco Tennulia. Ma non mi immaginavo questo destino. Non ho bisogno che una parma a questi paraggi. Ringrazio Dio per ciò che mi stai vicino, ma anche un terrolo russo ha fatto i saggi. E giuro, non stai timo, cara Ulia. Non timo, ma la paura sta a me futta. Perciò, a lungo vaglio sono mia, ma una a una, poi ne zicca tutte. A due giornate io, paese e beddu, stuvermi non ci campano ducrisce. Su mancia, se ci pensa, c'è il lucetto, su cala sano sano, manco lucisce. Allora, qua il lucetto non è nutto, ma ora, non si ambienta, non si sfugge. Agli osci, poi, stuvermi pare brutto. Perciò, un punto e ruolo ne distrugge. Lulia disse, saggia, hai ragione. I cedinosci sono tutti più viziati. Non sono più in manco l'occasione. Perci alla figa, si erano abituati. Sono buoni, parma mia. Sono italiani. Infatti, non è caso che si dica, parlando proprio come i salentini, o che fessa ceddu, se futta meglio figa. Ci sape. Cite cielo a dù sta iddu, sta conto dell'uccello tuo signore. Non pensa con le manna, non ceddu. Dicimo via, l'uccello salvatore. E poi, da parma mia, città giù dire. Che pure noi, lulia, stiamo squagliate. Ne vinnone, e nuppe mille lire. Da terra ne vidimo sradicate. Te secoli stiamo qua. Te ne radici. Te secoli su segno di fratellanza. Ne schianta nei signori e ti edici. Ne schianta come porta in embrianza. Che faccio, allo nord, con c'è nebbia, mi portano da ritta a mezzo qua. Che faccio, ci mi chiedono entrare una gabbia e ci mi è molto buona come qua. Ma guarda l'abitudine che hanno pigliata. Con i pianotocchi, meno meno. E fronte a palla e mezzo a culinuta, mi impizzano a naiola, ci valeno. Se inchio nella ucca con l'ambiente, sti nonni che era meglio bannummare, disturbano la natura e la gente, stravolgono questa legge universale. Signore, sono un grande architetto. A tutto il signore ha già pensato. Poi arriva l'homo sapiens, loco loco, che giusto o munno l'ha squilibrato. Non ne abbiamo resi conto, scriteriati, che abbiamo danneggiate tante vite e pure gli animali massacrati. Perciò ne si maniamo le ferite. Pagamo tutti, noi, la conseguenza, la sorte noce, pare già assegnata. Ma toccava un'inversione di tendenza, con le taglie una speranza e una raffiata. E tutto che ritrova l'equilibrio, che spiccia nel tuo male, queste stragi, E la strage continua. Mentre il dramma della Parma che non spiccia, perché all'upecio non c'è una fine, il corpo è forte, forte che ti spiccia. Una cosa che non puoi immaginare. Ancora sta chiamando per la Parma e arriva una tragedia assai più brutta. Aulia. E ora questa cosa sta nel sarma, Aulia del Salento è già distrutta. La gente si è allasuta, non capisce, cammina senza sapere e mezzo fuori, Scenario che la capa ti stordisce, ti stuta un petto e poi ti spacca il cuore. Perché, se qua è la Parma e bellezza, una pianta che ha d'accordo e pura santa, l'upello è l'upello e la certezza per tutta la gente nostra, tutta quanta. E' simbolo di forza, resistenza e storia, chianti, lacrime, fatica. Come mu fare? Come facimo senza? Aulia e mamma, sire, figlia e puro amica. Ulivi millenari, generosi, argoli, ci argoli, ci chianti, su cristiani, bruciati, come sia casulli e brosi, stammorne, minati come cani. E visto hanno fame e poi guerra, tu luti sanne, senza annullamento, ricchezza, senza fine, testa terra, e orgoglio e monumenti, tu salento. Una tacute exilella fastidiosa, batterio americano, come piombo, ma cinti con il fastidio, perniciosa, mannaggia, di Cristoforo Colombo, limoni, parme, ulie, ma c'è già sta cosa? Sia su epidemie organizzate, può darsi canna mente chiun mostruosa, sta a facere ste foglie, ste carognate? Invidia, sordi vari, interessi, poteri forti, sciocchi, ma ci sapimo, per c'è chiudimo l'occhi come fessi, e qui duca ne d'anni e ne vivimo. Sino non si capisce come vede, che quando tutta scienza sta lanciata, se fermano elementi quei da quete, non trovano rimedio a sta cazzata. E ci facimo qua? E ci facimo là? Gli esperti non lo sanno, ne sono divisi, se sentono parecchie asinità, intanto che se conta passano i misi. E ci invece sono canciate come dice le stagioni? Ci invece è lo clima e l'ambiente? Ne dicono adeguati ai piantagioni, ti hanno? Non si poteva fare niente. Ma insomma, ma allora ciboliti, ci muffare, schiantiamo tutto, largoli della vita, beh, schiantiamo tutto, a quale non arrivano limoni, parme, ulie, e purosità. ma poi ti dico, ma poi ci muffare, ci muccionare, piante strane, chissà ci, nasa nasa, o nacica, papaglie, cocchi, manchi, piante africane, beh, poi beh, scandalizzate, ci cappano, e banana, e non si affica. Ucciao te love, Caddipuli, tanniana economia, basata sull'upesce, marinara, prodotti della terra, nuttania, costretta, in tri paesi li cercava. Ricordo, per esempio, De Vagnone, a raga, le vaniano cristiano, rivava con l'uceno alla stazione, girava in tri paesi, piano piano. panari e basata, ancora due vanniciava, ci tene ove, ci tene chiappari, ci tene li esalate, e tutti sti prodotti, poi cattava, finché tutte basata, nulla era inchiata. Ancora noi, du grito, io lo sento, rimasto come musica intramente, riporta ampetto me uno sentimento, metta alle radici fortemente. All'ampete girava du cristiano, passano dei caddiste e dei faddina, e penso poi da legge e malassano, cattava ove, chiappari e ciaddina. A du abitava idduca di pulino, prodotti della terra, poi vinnia, a gente sua tutta l'apprezzava, le cose che entra a casa, nuttania. Ove, ci ole ove, ci ole che appari, ci ole o le esalate. Du moto de gritare, du vanniciare, e viete in ciupese e pari anechine. Nu risu te arrivava in celu cuora, me manchi, a du stai moi, ciao te love. Questa è poesia. Agnolotti, anelli, anellini, bombardoni, zoccoletti e bucatini, canestri, cappellini, cannelloni, cappelletti, cavatelli e celentani, conchiglioni, cavatappi, corallini, cappellacci, ditali e ditalini, pagottini, filini, cubetti, gnocchi, fusilli e gnocchietti. Garganelli, mezzani, lumaconi, pacchieri, quadretti e maccheroni, spaghetti, spaghettini, spaghettoni, spaghetti alla chitarra, sigari e tortiglioni, ravioli, ravioloni, tortellini, sedani, strozzapreti, tagliolini, vermicelli, tubetti, rigatoni, ziti, zitelle e zitoni. Conchiglie, lasagne e bavette, farfalle, fettuccine e regginette, linguine, mezzelune, mafaldine, trofie, caserecce e farfalline, penne, taglioline, pappardelle, stelline, tripoline e tagliatelle, girelle, trenette e sigarette, sagne incannulate, minchare di orecchiette. Guardo sta vita, certe fiate ci è brutta e penso meno male che ne è rimasta la pasta asciutta. I surgelati. Noi ti è in queste stagioni quando canciavane, oltre alla temperatura, con tante cose si presentavane. Arrivava la primavera e portava le ciarase. D'estate si tagliavane le fighe e si mantiene in tre capase. A settembre lui si stompava sia che era un ballo, quando arrivava inverno, arrivava pure lo burtacallo. e che canciavo tempo, già te ne accorgivi, non t'arrivi il calendario e la data non obiettivi, c'avi alla finestra, guardavi, o sulle o c'era e già te regolavi ci stagione era. In base a la stagione aprivi la dispensa e qui tu cattarivi lo portavi a mensa. E prima co cucini già santi lindori e quando ti manciavi non tocco ci sapori. In fondo della vita picca e dello bello uno te li picca lo facello fornello. Con la scusa tu progresso ci sanno poi son nati congelane gli cibi quelli fanne surgelati. Ma manci i burtacagli a Ferragosta e sia ma non metà ti mancio fichi a Pasca Epifania. Capoi, cervello è te. Dici di come imbroglio. Ci non è te stagione come faccio io non voglio. C'ha già l'effetto di serra e gli buchi dell'ozoni hanno completamente stravolto le stagioni. La natura non è fessa. Un frutto non è fatto ci non arriva la stagione con lo periodo adatto. E' inutile che ne sanniamo tutte e tutte queste cazzate e poi ne lamentiamo che le cose sono sbagliate. Faci le imbroglie noi con questa fissazione lasciamo ogni frutto qui da che è a stagione. Ma poi ce la congeli ma una cosa te ne gusto? E io dico te no tocca a diciamo il giusto. I surgelati fanno bene dice la pubblicità conservano le proteine e tutte le proprietà ma l'aroma beh come i cristiani così è tu mangiare ciò che un mangi buono non l'hai più congelare. mi chiede ma poi questa moda non si è fissata sarà per ciò è purito una picca congelata che mi congeli la frutta e la verdura e sia ma ora mi congela pure cicciarietria dice non puoi fermare il progresso è tutta comodità beh vabbè ma io gli mangio scomodo però te qualità mi viene non nervoso come ti rubi i capilli ma come agio fare mi mancano pure quelli morale della favola io ho deciso a un tavola non mi sento mi rimango tiso ci c'è roba fresca roba di stagione questo gusto buttavo buttavo soddisfazione ma ci purui rimaniti fritti hanno aprito l'occhio beh saluto e beh hanno il paese di Balocchi a guadratura do cerchio per anni anzi millenni la storia hanno insegnato il signore o la natura hanno impostato lo creato l'omani gli animali le chiante ogni cosa a posto usavo tutto per millenni ha funzionato senza nensi di nuovo ma la scienza ultimamente ha inventato cosa belle cancette meravigli ne fanno evitire stelle macchine di meglio meglio robot informatizzati pecore clonate e figli confezionati ma l'ultimo scherzetto che hanno fatto gli scienziati hanno inventato gli organismi geneticamente modificati ma tutte queste misure ci cercano a non fare ormai ci vedi sapere ci cercano a mangiare sapori non c'è colori soccanciati e noi ne lamentavano i cibi sorgelati dicono che lo fanno per il bene e il tuo progresso scusate ma dopo che mangio sono sicuro che aveva un successo e dopo tutte queste imbroglie l'uomo ne persa la faccia tenono coraggio di una calamucca e paccia ci nel giorno di questi lo scienziato si diverte o sbaglia vi dimono un gioccio che ora e non c'è di lui caraglia e non lascia ne chiudenti a notte non si torna studia nel laboratorio e stravolga nelle forme però non cristiano normale così non sarà capire qua hai che tocca i cose capire su certezza vediamo un'umaluna è sinonimo di un quando ti ha mano pare che ti lo guardi lo accarezzi a momenti non lo baci e un rito sentimentale che deve nel cuore e faci non puoi dalle due giorni guardando la televisione mi gioca l'occhio e il bico una stranissima visione ho toccato il cuore buono sono rimasto scioccato lo giapponese ritengo con un malone quadrato già che capite i mesi facendo un pedacone a manica così 5 minuti vado come tu carica non tocco il bevene ma si ha il malone quadrato con un po' città panza basta nei due giorni non manca un ripiglio vado una cosa pesce giuro suo figlio potenza della scienza e della fantasia già due anni prima erano fatte a Macaria e non era giapponese no era da Cremona questa cosa diceva che era fatta una cosa buona usciava un malone quadrato e l'altro triangolare e lo bello che presentava brevetto regolare basta si hanno persi i valori su crollate le certezze poi non ne lamentamo come non vai a pezzi però pensano buono io li lascio stare cacapo di malone non mi puoi più chiamare bella d'estate quando arriva l'estate porta caloria tutta la natura si ha miglioria pure l'omani non sfuggono questa legge naturale dopo che passa un verno tutto è migliorare sarà che tu sulle che ne tocca lo cervello però quello capito lo vedi assai più bello e poi c'è più scelta nascono occasioni e tocca stiamo corti a tante tentazioni i spili si raddoppiano i desideri puri e ognuno cerca si passa con sforzo e con futuro a mia la da sira lo spilo fa me bene era tanto forte che niente mantene in giro una la trovo subito giupanzato visto il periodo buono e poi sono spraticato tanto mangi con scucchi c'è varietà le trovi di ogni forma colore e qualità ci ne piacete sutta ci ne piacete susu la trovi come vuoi e c'è lì più musu la puoi trovare grossa piccina niura o bionda la puoi trovare puro più lunga di rotonda ma stasera la voglio niura naturale sana non mi interessa le forme basta che è paesana me minco alla ricerca una la già tocchiata se presenta bella sarà come cunzata la piglio con dolcezza con la porto al mare con tutto lo corrente stasera ma giù fare quando siamo arrivati idda era ancora tosta ma è è migli tomare ragionata imposta di fatti l'ha scisa un'onda l'ha sfiorata e come per incanto non era più intostata io mi sento pronto non scherzo fatto hanno autato d'occhio ne è vicino con marazzo basta basta la calo tutta è già che ammorbidita mamma c'è bella sarà c'è saporita sarà per l'emozione come l'era misa mi scappa nel cuore c'è mongola camisa e e mo c'è te muglirma ci scusa giù ci fare ormai che mi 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 spiro mi passare però mostramme ne accorgo per la presto ho sbagliato ha visto che meglio cosa mi ho riscordato allora le stelle o mare mi sa che hanno ragione questa mia piena per festa ten l'impressione era pensato a tutto in occasione l'impressione